Ce lo vuole contare a Cesare, ma io mi scappo. Tu fantasma dell'anima mia, tu mi perseguiti, tu re degli giudei, re incoronato, parla, ma guarda te disse, io non c'entro, dillo, usai tu, io me ne lavai le mani e tu ancora m'assecuti con lo sguardo fisso come un cane bracco. Sì, Cesare, ma che ci posso fare? Lo popolo uscia, lo popolo maledetto, lo vuole crocifisso. E io ce lo consegnai, io ce lo consegnai. E era innocente e io ce lo consegnai. Claudia, ma lo capisci? Claudia, tu eri innocente e io lo condannai. Claudia, un sogno. Un sì, Claudia, aiutami. Isto è un brutto sogno, non c'è nulla in questo sogno, c'è sogno io, cuzzina. No, è lo passato che mi tormenta, io non trovo pace. Ste poche anni che mi restano, sono avvelenate del rimorso. Calmati, marito mio. Pensa quanto a Roma fu apprezzato il tuo servizio. Potevo campare in tempi, stare in statura a Cesare il peso di sconoscenza. E invece ti carpisci fino a morte il tuo giudeo, che mi insegnasti agli sacerdoti. Ma non lo vedi, magari tu o fantasma che mi assicuta e mi rosica. Ma magari la più grande impresa della mia carriera si è avuto in spavento e c'è l'incubo che mi perseguita. Ma non vero, magari tu, sono tutto con te mia, tutte che puntano l'uirdo come se io fossi l'unico colpevole. Sì. Ma passò tanto tempo e tutto è confuso e sconosciuto. Processo a Gerusalemme, tu eri prefetto e fu che andavi a nome di
accesa. Era una piccinita, solo due occhi. Io ero sempre davanti all'occhio da persona sanguinante che arriva a sé. Claudia, Idro non parla, ma mi assicura. Io mi fermo e Idro si ferma e mi talia fisso. Io scappo e me lo trovo davanti, ma non mi talia cuoio, no, no. Ma lo suo sguardo, Claudio, lo suo sguardo mi trapassa l'anima. Mi compare sempre con una corona di spine, manto russo e una canna nelle mani. Mi fissa e io tremo di scanto. Ora, sono più precisi i miei pinzelli. C'era una gallina di oggi. Hai ragione. Crucessare l'ebreo fu sbagliato. E io lo fantasma, Claudia, e il giureo. Ma come si chiamava Claudia? Torruorde. Curioso, a causa sua, feci il sonno a mi turbavo a pensare. E mi spingai. L'avevano flagellato, non ce la faceva stare a vita. E feci la pena, rimanai a dire, non condannare sto giudeo, non ciasne un tale destino e distruggere il preo di Nazareth. È innocente, lo vuole crucifiggere, ma è innocente. E tu te ne lavasti le mani. E non te poteva scutare, Claudia, sì, me ne lavai le mani, non te poteva scutare. Avesse perso la faccia davanti al popolo e magari la fiducia di Cesare. Ora sì, ora pure io mi stai ricordando, ma non poteva fare diversamente. Ce lo doveva consegnare. Era voce del popolo. E manco mi ricordo come si chiamava st'ebreo.